Il mio hotel Rendezvous per la gentilezza nell'averci accolto qui stasera e Schiacolo per la collaborazione data nell'impaginazione del libro. Oggi siamo qui riuniti per parlare di poesia, arte sublime a cui lo scrittore e poeta Agostino Polito ha affidato i suoi pensieri e le emozioni più profonde. Allora, le poesie, scritte a partire dal 1973, ci accompagnano dolcemente, proprio come le onde del mare che sospingono una barca in una specie di caldo abbraccio, nelle emozioni e sensazioni che l'autore ha provato durante il suo percorso personale di crescita. Così ritroviamo le parole scritte da ragazzo, accostate a quelle scritte da un uomo adulto, a formare una meravigliosa melodia di cui ognuno può trovare una parte di sé. Cuori, occhi, così le stelle ci guardano come noi, ancora bambini. Fedeltà, ti porto sempre con me, anche dopo tanto tempo, fedele come l'orologio che ci portiamo dentro, per sempre, abbracciati stretti, tra due braccia in mezzo al mare, tante stelle, sullo sfondo una barchetta, sotto la spiaggia deserta, la musica è del mare, questo certo è il paradiso, e voi due angioletti. Ci guardiamo in tanti modi, passato, presente, futuro. Ora tutto è qui, sospeso, leggero, dolcissimo, forte, radici fino al cielo. I sognatori, gli ultimi guerrieri, i sognatori. Ma non per vincere che cosa? Per ridare profumo alle ciliegie, sorriso al sole, ai bambini, i vecchi, bimbi di più, a tutto il mondo. È dedicata a mio padre. Non ha tempo il mare, come la vita. Un'onda non cancella il mare, è forza che vive. Panza, e sei una poesia, forse dimenticata, forse non ben interpretata, amata forse in modo disordinato, ma resti panza. Grazie.